1, vai Fabio, 20, destra 4, subito a sinistra 2, 2 tempi, 2 tempi, 30, destra 4, destra 4, in sinistra 3, subito a destra 2, avvisa 50, sinistra 2, 30, destra 2, gira molto. In sinistra 3, apre, in sinistra 3, apre, 20, destra 2, gira molto, sinistra 5, sinistra 5, in destra 4, subito a sinistra 1, 20, sinistra 5, in destra 2. In sinistra 5, avvisa 50, alla barriera destra 3, più, in sinistra 2, apre, 4, in sinistra 2, apre, 4, destra e sinistra, in destra 5, In sinistra 5, subito a destra 4, chiude 3, meno, destra 4, chiude 3, meno, 30, alla roccia destra 4, in sinistra 5, in sinistra 3, gira, 20, destra 3, non tagliare, 30, sinistra 5, 50, sinistra 1. 20, destra 5, in destra 2, lunga, in destra 2, lunga, sinistra e destra veloce, sinistra e destra veloce, subito a destra 2, subito a destra 2. Sinistra e destra, per sinistra 3, sinistra e destra, per sinistra 3, 20, destra 3, stringe 2, destra 3, stringe 2, 30, in sinistra 3, non tagliare, sinistra 3, non tagliare, 30, in destra 4, in sinistra 3, subito a destra 3, in sinistra 2, non stringere subito, destra 3, ritarda, destra 3, ritarda, 20, destra 5, 30, sinistra 2, gira, Sinistra 2, gira, 30, destra 3, lunga, in sinistra 3, in sinistra 3, in destra 4, subito tornante destro, non tagliare, tornante destro, non tagliare, In sinistra 3, in sinistra 2, accenno destro, 30, sinistra 4, 20, destra 4, 30, sinistra 2, non tagliare, 20, destra 3, meno, 20, destra 3, meno, in sinistra 3, in destra 2, due tempi, 2, due tempi, subito a sinistra 3, stringe, sinistra 3, stringe, 20, destra 3, in sinistra 4, 30, destra 4, 20, destra 3, in sinistra 4, subito a sinistra 3, meno, in destra 3, meno, in destra 3, meno, Per sinistra 3, meno, in sinistra 3, 30, sinistra 4, al finivio diventa 3, non tagliare, sporco, non tagliare, sporco, 20, destra 5, in sinistra 5, subito a destra 2, stringe, stringe, 20, sinistra 3, più, non tagliare, In destra 4, 30, sinistra 4, sconnesso, 30, sinistra 4, in destra 4, in destra 4, alla chiesa stringe, in destra 2, alla chiesa stringe, in destra 2, subito a sinistra 3, meno, A vista 50, per sinistra 3, più, per sinistra 3, più, in destra 4, non tagliare, Fabio, in sinistra 5, sconnesso, 30, addosso, alla zebra, sinistra 3, in destra 4, non tagliare, in destra 4, non tagliare, In sinistra 4, per destra 3, 2, tempi, per destra 3, 2, tempi, 20, sinistra 5, sinistra 5, in destra 2, in sinistra 3, stringe, in sinistra 3, stringe, subito a sinistra 2, subito a sinistra 2, 20, destra 3, destra 3, 20, sinistra 3, subito destra 2, subito destra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, in destra 3 che diventa 2, 30, sinistra 1, non tagliare, sinistra 1, non tagliare, 30, destra 3, 2, tempi, intornante sinistro, intornante sinistro, accenno destra 4, accenno destra 4, 30, sinistra 3 che diventa 2, sinistra 3 che diventa 2, in destra 3 più, in destra intornante destro, in sinistra 3 che diventa 2, in destra 4 che diventa 3, in destra 4 che diventa 3, in sinistra 4, subito destra 4 meno, subito destra 4 meno, in sinistra 3, subito destra 3 meno lunga, 3 meno lunga, 20, accenno sinistro, subito tornante destro, accenno sinistro, subito tornante destro, destra 4, 20, sinistra 3, in destra 4, sinistra 3, in destra 4, subito sinistra 3, 50, attenzione banniera, tutto destra, 50, destra 5, subito sinistra 3, in destra 5, subito tornante destro, fine secondo me non è andata male, no dai ci sto, fatica